Fu uno dei sei giovani, ed unici, partecipanti al Festival di Sanremo 1956, selezionati attraverso un concorso per voci nuove indetto appositamente dalla RAI. A Sanremo cantò albero caduto. Nota per nota, due teste sul cuscino e la colpa fu, che riuscirono tutte a giungere alla finale. L'ultima, piazzatasi al quinto posto, fu portata poi al successo da Claudio Villa. Per oltre venti anni proseguì la sua carriera artistica. Protagonista negli anni di molti concerti sulla costa romagnola e negli anni settanta sul litorale. Veneto, nel 1964 partecipò al film I ragazzi dell'Alli Gulli.